Un'altra Nissan avrà la possibilità di esibirsi al Livebox 2023 a Casa Sanremo. Si tratta della 25enne Sharon Corinne Vitale, in arte Sharin. Mancano pochi giorni ormai prima della partenza, alla volta della Liguria, lì dove potrà presentare il suo inedito. Sono tanto emozionata, soprattutto perché è un'esperienza che si farà durante il Festival di Sanremo, quindi ci sarà l'occasione di poter incontrare anche diversi artisti nella stessa città. Quindi è come se io stessi, diciamo, condividendo con loro la stessa emozione. Emozionata soprattutto anche perché mi esibirò con un mio inedito, quindi con un brano scritto da me e arrangiato da Manuel Scarano. E quindi diciamo che l'emozione è ancora maggiore perché è una responsabilità in più questa. Io sarò lì con il direttore artistico, che è appunto Ernesto Trapanese, e insieme anche ad un'altra mia ragazza dell'Accademia, che è Rosy Biangheri. Il stangataldese Ernesto Trapanese però sarà all'Livebox Casa Sanremo come docente, con una masterclass sulla comunicazione. Tra gli artisti che si esibiranno dunque ci sarà anche la giovane Sharon, originaria di Caltanissetta, che coltiva la passione per la musica sin da quando era bambina e ha partecipato negli anni a diverse competizioni musicali sia a Caltanissetta che in tutta Italia. Non si dedica soltanto al canto, ma anche alla scrittura di testi che un giorno potrebbero diventare canzoni. Io ho 25 anni, diciamo che ho sempre cantato e vissuto nel mondo dell'arte. Ho fatto tantissime accademie, ho studiato, adesso sono a musicologia a Palermo e spero che la mia passione diventi anche, diciamo, un lavoro. Mentre studia, infatti, è già una vocal coach, ma quando si è esibita per la prima volta aveva soltanto 10 anni. È ormai abituata a salire sul palco, eppure dopo tanto tempo ed esperienze vissute, le emozioni sono ancora molto forti. Mi sono subito buttata, quindi mi sono subito esibita su un palco che era appunto quello, il nostro palco del Teatro Margherita, così senza aver studiato canto inizialmente. E mi rendo conto che l'emozione è sempre la stessa.